sapere antico e moderno iscriviti al canale e metti mi piace tre frasi di john fitzgerald kennedy perdona i tuoi nemici ma non dimenticare mai i loro nomi gli sforzi e il coraggio non sono abbastanza senza uno scopo preciso e una direzione dobbiamo trovare il tempo per fermarci e ringraziare le persone che fanno la differenza nelle nostre vite grazie per la visione